Ciao, sono Bruno di Segema. Oggi ti parlo dei 3 problemi principali, o perlomeno più comuni nei motori oleodinamici e delle 3 soluzioni. Come sempre, se il video ti piace metti mi piace sotto, iscriviti al canale, clicca sulla campanella per rimanere aggiornato su tutti i nostri video. Allora, il primo problema è anche una leggenda metropolitana, ovvero l'olio non si consuma nei motori oleodinamici e quindi non va rabboccato. L'olio nei motori oleodinamici serve al movimento, come nel circuito di freni della macchina, quindi non è possibile che debba essere rabboccato. Se devo rabboccarlo significa che da qualche parte c'è una perdita, oppure che l'olio è diventato così tanto vecchio che si è addensato e quindi ha diminuito il suo volume, ma in quel caso la soluzione non è rabboccarlo, ma è pulire il motore e sostituirlo. Per farti capire un pochettino il funzionamento di un motore oleodinamico, qui ho un esempio di un oro della BFT. Dietro c'è il serbatoio con l'olio, qui davanti c'è il serbatoio dove scorre il pistone e quando il cancello deve chiudere, cioè il pistone si deve stendere, l'olio dalla pompa viene spinto qui in questa camera e spinge il pistone fuori. Quando deve aprire il cancello, il pistone si deve ritrarre, quindi la pompa spinge l'olio in questo tubicino qui che lo fa girare, lo fa spingere qui sopra e il pistone torna indietro. Questo è un circuito però totalmente chiuso, l'olio non si brucia come nel motore della macchina, quindi l'olio serve al movimento. Se manca olio dentro questo motore significa che da qualche parte è uscito. Il secondo problema è anche un consiglio, ovvero quando si fa qualche lavoro che interessa il serbatoio del motore, sostituiamo sempre le 2 guarnizioni. Normalmente nella FAC e nella BFT, per dire, sono di cartone, nella GBD sono 2 O-ring, ma sostituiamo sempre almeno le guarnizioni del serbatoio. Allora, il serbatoio motore, come ti ho detto prima, è questo posteriore. Le 2 guarnizioni di cartone per qualsiasi tipo di operatore sono qui e qui. Che succede? Che si mettono di cartone perché in questo modo compensano eventuali problematiche rispetto al taglio nei profili di alluminio che costituiscono il serbatoio. Quando tu lo apri, la guarnizione è deformata perché è stata stretta dai tiranti e quindi quando tu la vai a rimettere non farà una tenuta buona come quando la guarnizione è nuova. Il costo della guarnizione è veramente molto basso, quindi il consiglio è: quando tu fai qualche operazione che riguarda il serbatoio, sostituisci sempre le guarnizioni posteriori. La terza leggenda è che l'olio idraulico è tutto uguale. Non è vero, e soprattutto non si può comprare l'olio idraulico, quello delle macchine idrauliche, cioè le escavatrici, gru. Quell'olio è diverso, intanto non è dielettrico, cioè significa che conduce. Nei motori oleodinamici il motore è immerso nell'olio, quindi l'olio non deve essere un conduttore, altrimenti è come mettere il phon all'interno di una vasca da bagno. Seconda cosa, ogni produttore, l'abbiamo detto in tantissimi video, però continuano a chiedercelo e quindi continuiamo a dirlo, ogni produttore ha il suo specifico olio perché ha dimensionato guarnizioni, pompa, motore per quella viscosità di olio, per quelle caratteristiche, quindi ogni produttore ha un suo olio. Tant'è vero che noi che gestiamo 3 produttori di motori oleodinamici abbiamo 3 tipi di olio diversi. Se fosse indifferente non ci sarebbe motivo neanche per noi di stoccare diverse quantità di olio, anche a magazzino sarebbe molto più semplice comprarne una sola. Invece la GBD ha un tipo di olio, la FAC ha un tipo di olio, la BFT ha un altro tipo di olio. Sono 3 oli diversi che, se li mettiamo in motori che non sono i loro, non funzionano correttamente. Allora, spero che questo video ti abbia chiarito qualche idea in più rispetto ai motori oleodinamici. Come sempre, se ti è piaciuto clicca mi piace, iscriviti al canale, clicca sulla campanella, nei commenti facci qualche domanda che magari può essere di interesse anche ad altre persone. Non l'ho detto all'inizio del video, questo video non è rivolto al settore professional, è un video per il fai da te, per chiarire alcuni aspetti dei motori oleodinamici, quindi il linguaggio come sempre è molto basilare per farlo comprendere a tutti quanti. Ti ricordo infine che tutti i ricambi che vedi, che citiamo all'interno dei nostri video, li puoi trovare su shopsegema.it. Se non sei in grado di farti una riparazione in proprio, ti ricordo che abbiamo anche un servizio di riparazione online che puoi acquistare, inviarci il tuo motore e avere un preventivo gratuito per conoscere il costo effettivo della riparazione. Con questo ti saluto e ti do appuntamento al prossimo video. Ciao!